Buonasera a tutti, un ciao a tutti gli amici di Uniamoci Olus. Spero di non annoiarvi con le mie poesie. Vi leggerò alcune di esse. Con la prima, iniziamo con la prima, tratta dal terzo volume pubblicato con il titolo L'amore visto dai miei occhi. Il titolo di questa poesia è Ultimo pensiero. Anche l'ultimo faro ha spento il suo lucente occhio, il suo mare è rimasto in balia del grande ferro. Anche l'ultima stella ha smarrito la sua luce al di là del mondo dove nulla ci è dato a vedere. Anche l'ultimo usignolo ha smesso di cantare al vento le note e le sue dolci melodie, muto è anche il suo albero. Anche l'ultima goccia di trasparente rugiada è scivolata tra le crepe di un campo di grano, bruciato dal sole di un colmo di amare lacrime. Anche il mio ultimo pensiero di te, trattenerti, stretta tra le mie braccia, si è perso in un malinconico tonfo di porta che si è chiusa alle mie spalle. Adesso passiamo alla mia ultima pubblicazione, il quinto libro, che si intitola Quando l'amore diventa poesia. Iniziamo con una poesia in dialetto, spero comprensibile a tutti voi. Grapu Lucasciuni, pittagliare che fini fici l'amore me. L'avia mucciato per non lo fare vedere a nuggio, è una cosa solo me, ma l'annunciavo a così buono che ora non lo trovo più. Era bello, sincero e delicato, non lo poteva tenere all'affaccio di quel che si poteva guardare. Quando vuoti me la lisciava tutto, lo tagliava con l'occhio di uno che è innamorato perso. Ma ora non saccio più che fine fici, secondo me si stufa di stare rinchiuso. Dintre un cascione, forse aveva bisogno di una boccata d'aria fresca. Non si può tenere rinchiuso vento, non si può tenere incatenato sole. L'amore è libertà di pensare, di ridere, di piangere. L'amore è una cosa così bella che non basta una vita per saziare nel cuore. L'altra poesia è intitolata Come posso non amare? Come posso non amare se oggi il cielo è lindo di tristezza? E le rondini in cielo sorridono al vento, mentre il vento si contorce dalle risate. Come posso non amare se nella mia terra i mandorli fioriscono in inverno ed il rosa convetto dei suoi petali si confonde con la luce del giorno e della notte? Come posso non amare se i bimbi scorazzano felici tra i vecchi banchi di scuola e le maestre celano la povertà nascondendola dietro una ruvida lavagna. Come posso non amare se la luna vigila sul profumo della vita di un mare argenteo e le stelle conficcano desideri repressi nei cuori affranti di innamorati persi? Come posso non amare se sono così tanto amato? Quest'altra poesia si intitola Cuore solitario. Mi colse il silenzio di un giorno di fiori in un vaso d'argilla, mentre la pioggia copiosa invade il cammino intrapreso. Nemmeno una parola da labbra aride di ricordi e di lamenti che si inseguono su di un fiume che straripa d'angoscia. Solo gesti inconsulti in momenti che hanno stancamente segnato il passo, per poi confondersi tra le segrete maree di parole senza senso. Avanza il passato con focose folate ed il viso invade la mente mia, poi dolcemente e per sempre plana sul mio solitario cuore. Segue questa poesia intitolata Come se fosse nuvola. Come se fosse nuvola, il mio amore segue il vento dei ricordi. Si trascina stancamente tra la volta celeste e le bianche scogliere del mare dei desideri. Come se fosse nuvola,
seguo le rondini del tempo che inseguono i paradisi perduti, mentre le cicale incantano di suoni le piogge del mattino che scivolano sulle scure zolle del mondo. Come se fosse nuvola, lascio l'orizzonte lontano ed inseguo i sogni della buia notte. Sfoglio le pagine di un vecchio libro, lecco le ferite dell'anima ed indico al cuore i segreti di un amore che presto arriverà.